Musica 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 Uno, vai Poi! Passate! Musica Musica Sono arrivato alla rozza L'alina Non c'è? Dami proprio l'espressione impaurita Eh tipo ok Mostra al pubblico cos'è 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 Che scava come le radici Qua Che figo Sono un fottuto uomo di legno Pugno di legno Un po' ti arriva a diario Una gemmina piccola guarda Se la vedi Io la mangerò Facci vedere un trucco di magia Lalli Adesso Faccio sparire questo Sei pronto? Si! Ma cosa fa quella lì? Chiede l'elemosina? Nananana Nananana Che chiaramente è pelle di polo I baffi Fortuna hai i finestrini aperti Hai scoraggiato Nick? Nooo Giusto un po' Eh ma ti ho detto ieri ho mangiato fritto con fritto Poi fritto Si sente che ha mangiato fritto Poi hamburger con patatine fritte quindi Io penso che questa macchina sia di merda Ahahahahah Non è un mistero Uuuu Cos'è U? Barba Dai là ora Nananana Just pointing the finger at you Deacon You're a cool guy but you're not pulling your weight in the flat Well I'm glad to hear that I'm cold Qui sparo il fuoco dai la tipo Cos'hai da guardare così Cos'hai da guardare così Cos'hai facendo? Mi sto asciugando Attenzione Non presca la torta Urletta Urletta Vai vai Aaaaa Nel personaso Nel personaso Ma no adesso Osservo poi dopo dico un po' di cose Poi dico un po' di cose Dalli com'è farla comparsa Scomparsa Scomparsa Scomparsissima Quindi fondamentalmente Realizzazione Quando sospiri Quando ispiri Quando ispiri O Seguire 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 Ad